Raga Ok Raga da Dubai Oh E dov'è Dubai? Mi scudi? Oh, è il mio Dubai Oh Perfetto Easy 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 raga Easy Easy Questo qui ragazzi Questo qui ragazzi è la mia camera da Dubai Come vedete Si vede il mio califa dietro E il E il Bush califa Scusate Capitudine